l'aderenza alla terapia farmacologica è assolutamente essenziale per riuscire a raggiungere l'outcome clinico, cioè affinché il paziente possa raggiungere un'ottimale qualità della vita. Molto spesso noi dimentichiamo che i farmaci funzionano, ma funzionano solo se il paziente li assume. Se il paziente non assume la terapia, non è convinto della terapia o per lui è difficile assumerla, abbiamo il problema che ovviamente la patologia va avanti e quindi il paziente starà male, il paziente verrà ricoverato, il paziente richiederà l'ausilio di prestazioni multispecialistiche e anche si assenterà dai luoghi di lavoro. E questo significherà una sola cosa, una riduzione della qualità della vita del paziente e un incremento dei costi sanitari. Quindi se noi riusciamo a ottimizzare tutto quanto questo, significa che il paziente starà meglio, avremo delle risorse da spendere diversamente per assicurare migliore salute a tutti quanti i nostri pazienti. Per le patologie respiratorie, soprattutto per l'asma, l'aderenza al trattamento farmacologico è sicuramente molto bassa. Questo lo è per l'asma e lo è anche per la BPCO, cause diverse che inducono lo sviluppo di questa malattia, ma che sicuramente accomunano le due patologie perché sono patologie subdole, in cui il paziente non ha la percezione dello star male, quindi pensando di star bene, ovviamente abbandona la terapia. Quali sono le iniziative? Sicuramente sensibilizzare la popolazione. Noi pensiamo che sia fondamentale sensibilizzare la popolazione su due fattori. Uno, qual è la gravità della malattia e che cosa si arriverà laddove la terapia farmacologica non venisse a essere assunta in maniera continuativa. E la seconda cosa, l'utilità dei farmaci, perché i farmaci sono utili e non inducono sviluppo di effetti collaterali, interazioni farmacologiche importantissime nella popolazione. Quindi bisogna rassicurare i pazienti sulla necessità dell'utilizzo dei farmaci e sulla necessità del coinvolgimento loro e dei caregiver, quindi di chi li segue nella terapia farmacologica, affinché sappiano che il trattamento è necessario per far sì che essi possano star meglio e quindi conducano una vita assolutamente ottimale.